Allora accendo, guarda che mi vedi vai in terra subito Eh di emozione Hai visto che passaggino la prima? Certo E come fa il vito? Si spaventa e cade Vai Ah non ti fidi neanche te Ah no eh Ah non ti fidi neanche te Ah no eh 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 Grazie a tutti. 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 Frena, frena, Hugo. Frena, Hugo.